Una via di Montalbano Ionico in provincia di Matera è stata intitolata al tenente colonnello dell'Aeronautica Militare Giuseppe Cipriano, originario del paese Lucano, morto il 7 marzo 2023, nel corso di un'esercitazione nei cieli di Guidonia, in provincia di Roma. La decisione di intitolare una via del paese a Cipriano è stata presa all'unanimità dal Consiglio Comunale di Montalbano Ionico. Alla cerimonia hanno partecipato anche il Capo di Stato Maggiore dell'Aeronautica Militare, Generale Luca Goretti, il Comandante del Sessantesimo Stormo, colonnello Michele Cesario e numerosi colleghi del pilota. Nei vari interventi è stato sottolineato il valore del sacrificio di Cipriano che deve essere d'esempio per le generazioni future.